e c'è un altro segno negativo, quello della crescita del precariato, sostengono i 5 Stelle. Oggi l'Istat certifica l'aumento dei contratti a termine, ossia dei contratti precari. È inquietante che il presidente Renzi esulti sulla disperazione dei lavoratori italiani, certificando di fatto il fallimento della sua legge, il Jobs Act.